Antenati è il nuovo spettacolo di Marco Paolini che ripercorre la storia della nostra specie attraverso un incontro immaginato con le generazioni che sono venute prima di noi. Partendo in parte del progetto La fabbrica del mondo, si tratta di un'esperienza teatrale che guardando indietro ci conduce a mettere a fuoco quello che accadrà nel futuro. Ne parliamo in questa puntata del Teatro a Casa Tua con Marco Paolini. Benvenuti a tutte e a tutte da parte dell'Ente Regionale Teatrale del Friuli Venezia Giulia e benvenuto soprattutto a Marco Paolini. Grazie per essere nostro ospite. Grazie a voi e buongiorno e buonasera. In qualsiasi momento ascolteranno questa chiacchierata al nostro pubblico, sono il più che benvenuto. Dunque, Antenati, The Grave Party. Iniziamo da qui, dal titolo di questo spettacolo che vedremo per la prima volta nei teatri del circuito ERT. Cosa ci racconta? Racconta una domanda che mi sono fatto sulla tomba di mio nonno, che sta tra l'altro vicino al tagliamento. E la domanda è: ma dove sono gli altri? Dove sono gli altri antenati? Perché mio nonno era figlio di NN e dunque è impossibile, a meno di non riesumare i resti, cercare il DNA e fare qualcosa che insomma va al di là della mia immaginazione. Diciamo che non era possibile in maniera semplice rintracciare i suoi avi e quindi i miei. E allora è nata una fantasia legata al fatto che le ultime scoperte sul genoma umano ci portano a comprendere come dentro di noi ci siano le tracce di tutti quelli che ci hanno preceduto. E dunque l'idea, l'invenzione immaginaria di rintracciare l'indirizzo e di poter mandare un invito a tutti quelli che ci hanno preceduto. Credo che molti dei miei antenati siano in comune con i vostri, però comunque sono un numero enorme, una piramide rovesciata, perché abbiamo 2 genitori, 4 nonni e poi bisogna sempre aumentare alla potenza di 2. E quindi sono tanti. Io invento una scusa per ridurre leggermente il numero, ma li faccio venire tutti fino a 200.000 anni di antenati, e questo mi permette di dialogare con loro delle loro esperienze e dei problemi che hanno incontrato, di raccontare un po' i miei, quello che io immagino siano i problemi che abbiamo davanti. E ovviamente nella finzione il desiderio è quello che siano i saggi, no? I tuoi avi hanno questo alone che noi affidiamo sempre a chi ha vissuto prima di noi, qualcuno a cui chiedere consiglio. Dunque, nonno, secondo te l'aggiornamento lo devo continuare a fare o no? Ecco, normalmente ormai queste domande non si possono fare a chi veniva prima, ma di solito a chi è venuto dopo di te. Ma nel gioco io comincio a invertire la, la scala e a ridare valore alla trasmissione dell'esperienza, però lo faccio divertendomi. E da questo appunto una festa che si svolge a teatro, è una scelta ben precisa quella di invitare tutti gli avi veri e Sì, è immaginati una vera su un festa. palco. Infatti il sottotitolo è The Grave Party, cioè la festa sulla tomba, però. Quindi c'è una ricerca c'è l'idea che per capire chi siamo e che cosa faremo è necessario, è importante conoscere da dove siamo venuti, anche immaginandolo, non necessariamente conoscendolo nel concreto. Può darsi che sia come dice lei, ma in ogni caso io non credo che si possa chiedere al teatro di rispondere a queste domande, nel senso che 1 ora e mezza di racconto a teatro valgono forse 1 capitolo e mezzo o 2 di un libro,
E dunque il teatro fa economia di parole, fa economia di storie, regala emozioni. Quindi uno può scherzare lievemente, ritrovare anche delle emozioni che gli facciano sentire dei desideri, anche l'idea di in qualche maniera di fare qualche cosa nella propria vita. Questo può succedere, che un'emozione, che il teatro diventi per qualcuno un'emozione così forte, un incontro. Io credo che ci siano degli incontri che ti cambiano, no? Un insegnante, un amico, uno spettacolo, può succedere. Però no, il teatro no, non può dare conto delle grandi domande e dare delle risposte convincenti, perché il teatro è fatto per adesso, non per domani, non per i posteri, non per essere un libro che si legge. Deve essere qualcosa che scorre attraverso i corpi, che passa tra le persone che sono lì presenti e che diventa un cerchio tra quello che succede sul palco e quello che succede sotto. Quindi i contenuti sì, ci sono, ma guai al teatro che si riducesse al suo contenuto. Sarebbe ben misero. Quindi anche l'emozione Beh, del... cioè, il prezzo del biglietto va restituito in qualche modo. Deve esserci qualche porta, qualche finestra che si apre da quella stanza e ti porta da un'altra parte. Se resti inchiodato sulla poltrona dall'inizio alla fine, se il teatro non ti ha portato in un'altra dimensione, forse non valeva la pena di spendere i soldi di quel biglietto. Ed è importante soprattutto dopo un periodo che è stato così complesso anche per il pubblico che spesso non è potuto tornare a teatro, si è sentito distante rispetto agli altri. E adesso, insomma, l'invito appunto alle persone di tornare, di partecipare, di vivere queste emozioni. Sì, abbiamo questa responsabilità di non sprecare l'occasione preziosa di ritrovarci. È una responsabilità che hanno tutti gli artisti, che hanno coloro che invitano il pubblico a teatro. E io spero di non sprecarla. Lo spettacolo, lo dicevamo appunto nell'introduzione, è parte del progetto della Fabbrica del Mondo, Sì? un'esperienza fortunata e anche televisiva. Qual è il legame e in che modo ci si sposta da un media al teatro? Ma io continuo a far teatro anche quando sono in televisione, quindi forse sono la persona sbagliata a cui fare la domanda, perché non me ne intendo molto di televisione. Certo che la, la sfida del teatro è quella di creare un cerchio di attenzione, una comunità di persone che a un certo punto smette di pensare agli affari propri e se ne sta tutta intorno a un qualche cosa di cui fino a poco prima gli interessava fino a un certo punto, o magari proprio niente, niente, niente. Eppure si è predisposti, andando in quel posto in mezzo agli altri, a farci travolgere, coinvolgere. Tutto questo a teatro si vede, si sente e si possono dosare le energie. In televisione bisogna immaginare che succeda e che succeda per delle persone che sono separate tra di loro, perché sono ciascuna nella propria casa e magari hanno da rispondere al telefono, preparare la cena o altri programmi per la testa o tanta stanchezza. Quindi immagino che il sentimento che uno prova guardando qualsiasi cosa nella televisione sia molto più privato del sentimento che invece si riesce a provare al teatro. Questo io ne tengo conto, ma non so come si risolve. Ne tengo conto perché so che a uno spettatore che è a casa sua seduto sul divano chiedo di più, sto chiedendo molto di più, deve fare lui molta più strada per venire dove sono io. A teatro, anche se magari per qualcuno è una prova più, è una questione di mestieri, no? Per qualcuno la prova della televisione è più sicura,
perché comunque quel filtro aiuta un certo tipo di performance, la pulisce, la rende precisa, eccetera. Il teatro è più sporco, ma a me piace infinitamente di più. E a proposito di teatro, sono tante e lunghe le tournée che ti hanno portato in Friuli Venezia Giulia nei teatri del circuito. Cosa puoi raccontarci del rapporto con questo pubblico che risponde sempre con tanto calore ai tuoi spettacoli? Il Friuli è un deserto italiano in certi momenti, perché i paesi sono separati da distanze, da campagna che in Veneto non c'è più. In Veneto tu fai fatica a accorgerti che sei uscito da un paese e stai entrando in un altro. Io vengo da lì, quindi il cambio di geografia del paesaggio tra il Friuli e il Veneto per me è molto preciso. E allora la sorpresa in Friuli è quando da quel deserto escono nel buio, magari col freddo becco, le persone che comunque riescono a ritrovare quel posto, a riempirlo. A volte hai proprio la sensazione che ci voglia una grande determinazione per farlo. Sto parlando di luoghi piccoli, magari di teatri. Ho lavorato spesso in teatri molto piccoli, in paesi piccolissimi, dove evidentemente il pubblico non era formato soltanto da persone di quel posto, ma da gente che faceva chilometri per andare in quel posto, ritrovarsi lì quella sera insieme ad altri. Insomma, questo rende ogni data come una piccola conquista, non solo da parte di chi lo fa, ma anche di chi ci arriva. E questo lo senti quando tutto quello produce il risultato, se sei stato bravo a creare quel risultato, è come se tutti dicessero: beh, me lo sono proprio guadagnato. Questo è il Friuli per me. È un pensiero molto prezioso per cui ringraziamo e che custodiamo bene vicino a noi. Quindi appunto ricordiamo le date della tournée di Antenati, si parte il 16 novembre. Ricordale anche a me, così non mi sbaglio. Esatto, segniamole tutti. Partiamo dal 16 novembre a Lignano Sabbiadoro, a seguire il 17 a San Daniele del Friuli, il 18 a Lestizza, il 19 a Pontebba e il 20 a Premariacco. Tra l'altro cogliamo proprio questa occasione per annunciare che 2 di queste date, quella di Lestizza e quella di Premariacco, hanno già fatto segnare il tutto esaurito, quindi O per bacco. incoraggiamo appunto incoraggiamo chi desidera partecipare a prenotare i biglietti, ad acquistarli, insomma tutte le informazioni sono sul nostro sito su rtfvg.it per partecipare insomma a questa festa insieme agli antenati di tutti, non soltanto. Adesso fate in maniera che non siano gli unici 2 esauriti, impegnatevi ad esaurire anche tutti gli altri, altrimenti chi si Se è no esaurito prima gode. infatti, quindi vale per tutti, anzi cogliamo anche l'occasione per ricordare che Marco Pallini tornerà nel circuito ERT con l'altro spettacolo, con lo spettacolo Sani, che vedremo in primavera in un'unica data a Casarsa, quindi un'ulteriore occasione per incontrarci a teatro in Friuli Venezia Giulia. Quindi grazie mille a Marco Paolini per essere stato ospite del teatro a casa tua. Grazie a voi. E Arrivederci. grazie a tutti e a tutte per averci seguito. Tutte le puntate restano online sul nostro sito, sulla nostra pagina Facebook e sul nostro canale YouTube. Buona serata a tutti.